Allegrie, giostre, fuoche e pasta al forno, staravanno la festa della Madonna. Cantando cabarettisti e band, come usanti li amiamo appresso a tutti quanti. Ci amiamo a cantare roba buone, per pare bella a tre della processione. Sono tre giorni di grande festeggiamento, dove parliamo tutti quanti più contenti. Ma quest'anno no, ci sta qualcosa di diverso, come se lo cuore mi, qualche cosa l'attraversa. Ma come è possibile? Invece di fare festa, dall'occhio mi, una lacrima mi perpressa. Allora mi fermo e dico, ma che stengo facendo? Pensa alle giostre e non a quella gente. Hanno passato da me successo il bordello, e gli stengo capanna, lo vestito più bello. Là c'è stanno i cristiani che hanno perso tutte cose, e qua ci pensa a come hanno fatto sparare i fuori. Madonna mia, è questo quello che è buone. Band, festeggiamento e nulla più. Gli credeva che in cielo tutto buone, gli aveva più seri da tutti quanti noi. che quale coraggio ti fa mettere questa corona? Che quale orgoglio ti fa portare presto a questa processione? da botta, mentre pensavo a queste cose brutte, mi sento come un scaffo, bacio al musso. Rappe l'occhio come se la vedesse, bello tutto quanto, ma che l'occhio è diverso. scendevano le lacrime, e lui si era ancora sereno. Allora mi spie e dice, ascoltami bene. Tu pensi veramente, che non vuole il fuoco e il festeggiamento? Tu credi alla buona, che non ci piace la banda e la processione? Questa la vita ha voluto voi, che non bastasse solo una poca virtù. una poca d'amore, verso chi porta dolore, una poca d'umanità, verso chi insepe come ha da fare. Bastasse pure un sorriso, per chi gli scegna le lacrime da lui. Questo vogliamo noi, per tutta la gente, ci basta solo, vedervi contenti. scusa madonna, mi siete dubbiate, io mi avevo scordato, che non stimo bello. Bello a festeggiare, bello a sprecare, in un'ora di chi sto sperpera, ma anche non volesse sentire parlare. Madonna mia, allora io mi faccio una cosa, provo a dircelo a tutti quanti, come stanno le cose. i paesi e i miei, proviamo una volta a fare come ci dicono le cose. Diamo veramente, una meno a qui d'abitante. A qui che hanno avuto l'autoramuto, a qui che stanno chiamando figli e neppure. prendiamo questi soldi da fuori cantando, mandiamoli là e aiutiamo tutti quanti. Io ho deciso che quest'anno non faccio festeggiamento, perché non posso rire quando penso a certe persone. Se proprio volete fare una cosa buona, caro organizzatore, mettetevi veramente una mena sopupola. Se quest'anno facessi beneficenza, sicuramente la Madonna sarà più contenta.